Hi everyone. Today we'll translate Somebody That I Used to Know by Gautier for Valentina and everyone else that will watch this video. The title already, il titolo già ci dà informazioni sulla canzone. Somebody That I Used to Know. Used to è una forma verbale che ci parla di azioni che sono successe in passato e che erano abitudinali. E ora non ci sono più, quindi I used to smoke vuol dire io una volta fumavo in modo, cioè abitudinariamente, e ora non più, completamente. Quindi somebody that I used to know è qualcuno che conoscevo, ma ora non più, quindi non ho più contatti con questa persona e non conosco più. Cominciamo. Now and then I think of when we were together. Now and then, una forma idiomatica, vuol dire ogni tanto. Now and then I think of when we were together. Ogni tanto penso a quando eravamo insieme, stavamo insieme. Like when you said you felt so happy you could die. Come quando, come quella volta che tu dissi che ti sentivi così felice che saresti potuta morire, quindi eri felice da morire. In inglese si dice I'm so happy I could die, per proprio esagerare. Guardate, tutti i verbi sono al simple past. Were, said, felt. Quindi tutte cose al simple past, quindi un taglio netto, non sono connesse con il presente e sono successe al passato in un tempo determinato. Told myself that you were right for me. Qual soggetto sarebbe I, quindi I told myself that you were right for me. Mi sono detto che tu eri la persona giusta per me. But felt so lonely in your company. Ma mi sentivo così solo quando ero con te, quindi quando ero nella tua compagnia, in tua compagnia. But that was love, and it's an ache I still remember. Ma nonostante ciò che mi sentissi solo, quello era amore. And it's an ache, ache vuol dire dolore in senso fisico, quando si parla di toothache, headache, o backache, quindi denti, testa o mal di schiena. In questo caso è più figurativo, quindi heartache, dolore al cuore, quindi it's an ache I still remember. Quello era amore, ma quello era amore ed è un dolore che ricordo ancora. You can get addicted to a certain kind of sadness. To get addicted vuol dire essere dipendente di, diventare dipendente di, quindi dipendente come quando si parla di droghe. I'm addicted to something vuol dire non posso fare a meno di. Infatti drug addict sono le persone dipendenti da droghe. In questo caso si può usare anche però da cioccolato. I'm addicted to chocolate. You can get addicted, quindi you tra l'altro non è riferito alla seconda persona singolare, quindi tu. Ricordiamoci che comunque you può anche dire la seconda persona plurale, quindi voi. In questo caso vuole parlare generalmente, quindi si può, in generale, si può diventare dipendenti, get addicted, to a certain kind of sadness. Si può diventare dipendenti anche di un certo tipo di tristezza, quindi si può diventare, avere bisogno a volte ed essere molto attaccati anche a un certo tipo di tristezza, quella che provava lui probabilmente quando prima parlava e diceva che si sentiva comunque solo. Like resignation to the end, always the end, come quando ci si rassegna alla fine, quindi si vede che sta arrivando la fine e ci si rassegna, ci si lascia andare. So when we found that we could not make sense, quindi quando abbiamo poi capito che non... to make sense of something vuol dire capire il significato di qualche cosa. Abbiamo capito che non avevamo senso insieme, non trovavamo il modo di andare avanti. Quando abbiamo capito questo, well, you said that we would still be friends. Beh, tu hai detto, quindi il ragazzo dice alla ragazza, beh, tu hai detto che saremmo comunque rimasti amici. But I'll admit that I was glad it was over. Nonostante ciò, devo ammettere che sono stato lieto, diciamo contento, che la nostra relazione sia finita. That it was over. To be over when something is over è una cosa che è finita. But you didn't have to cut me off. Ma non era necessario che tu, that you would cut me off. Quindi che tu tagliassi tutti i ponti con me. To cut off può voler dire sia togliere l'elettricità quando manca l'elettricità, quindi the building was cut off.
Però in questo caso vuole dire anche to cut off strings, quindi dei contatti con questa persona. Quindi è chiaro che la ragazza aveva detto, probabilmente, rimaniamo amici, però in realtà poi ha tagliato completamente i rapporti. E infatti, but you didn't have to cut me off, però non era necessario che tu tagliassi i rapporti in modo così netto. Make out like it never happened and that we were nothing. Quindi... far finta che, make out in questo caso vuol dire fare finta, make out può voler dire tantissime cose, in questo caso è far finta che non sia mai successo e che noi non siamo stati niente, quindi che noi non siamo mai esistiti come coppia. And I don't even need your love. E non ho nemmeno bisogno del tuo amore, dice il ragazzo. But you treat me like a stranger and that feels so rough. E io non ho bisogno del tuo amore, però mi tratti come uno sconosciuto. Stranger è proprio sconosciuto. And that feels so rough. E questo mi fa sentire così... è una cosa troppo una cosa violenta, brusca. E quindi mi fa sentire male. To feel rough vuol dire sentirsi male. No, you didn't have to stoop so low. To stoop vuol dire abbassarsi. E quindi low vuol dire... basso, appunto, quindi livello basso, quindi no, non era necessario che tu ti abbassassi a tanto, possiamo tradurre in italiano. Have your friends collect your records and then change your number. Far venire i tuoi amici per prendere i tuoi dischi. To collect something vuol dire andare a prendere qualche cosa, un pacco per esempio, in questo caso dei dischi. Have your friends collect your records, quindi abbassarti a tanto a far venire i tuoi amici a prendere i tuoi dischi che avevi lasciato a casa mia e poi cambiare il tuo numero. Quindi la ragazza evidentemente ha cambiato il numero di telefono. I guess that I don't need that though. I guess vuol dire immagino che non ne avrò bisogno comunque del numero. Perché chiaramente penso che non ti contatterò comunque, perché non vuoi essere contattata. Perché appunto quello che dice dopo, immagino non avrò bisogno del tuo numero comunque. Now you're just somebody that I used to know. Ora che sei solo qualcuno che una volta conoscevo, ma visto che c'è used to, ma che ora non conosco più, e quindi non c'è bisogno di avere il numero. E poi risponde la ragazza e dice... And now and then I think of all the times you screwed me over. Ogni tanto, quindi anche lei dice ogni tanto, io penso a tutte le volte in cui tu mi hai fatto stare malissimo. To screw someone over è una espressione gergale abbastanza informale, non per niente gentile. E to screw someone over può voler dire tante cose, può voler dire tradire una persona, anche farla sentire male, anche sgridarla. Quindi in generale non si può essere sicuri di cosa si parli qui. Comunque penso che sia di sgridarla, di farla sentire stare male comunque. Perché poi la ragazza dice... penso tutte le volte in cui mi hai fatto stare male, but had me believing it was always something that I'd done. Ma mi facevi credere che era sempre per qualcosa che io avevo fatto, quindi mi davi sempre la colpa a me. Quindi tu mi facevi stare male e dicevi, ah però è colpa tua perché ti faccio stare male, perché causata tu questa cosa. But I don't want to live that way. But I don't want to live that way. Non voglio vivere così, in quel modo. Reading into every word you say. Dover leggere dentro ogni parola che dici, quindi dover interpretare ogni parola che dici. You said that you could let it go. E avresti detto che saresti stato in grado di lasciarti andare, lasciare quella cosa andare. To let something go. To let it go vuol dire proprio lasciare perdere. And I wouldn't catch you hung up on somebody that I used to know. E che comunque non... To be hung up on someone vuol dire essere ossessionato da qualcuno ed essere fissare nel proprio pensiero questa persona. Sia in modo positivo ma anche in modo negativo. Quindi... And I wouldn't catch you hung up on somebody that you used to know. I wouldn't catch you, che non ti avrei visto, che non ti avrei beccato, diciamo, che non ti avrei scoperto di esserti fissato su questa cosa che c'è stata tra di noi, riguardo a una persona che, come dici tu non conosci più.
Quindi, praticamente, la ragazza proprio sta rispondendo parola per parola a quello che dice il ragazzo. È come se per la prima volta, dopo tanto tempo, dopo il cambiamento di numero e il fatto che sono successe varie cose, si rivedono. E quindi lui dice: ma tu mi avevi detto che saremmo rimasti amici, eppure hai creato questa situazione dove i tuoi amici sono venuti a prendere i dischi e hai cambiato numero. E la ragazza dice: intanto ogni volta mi facevi stare male e dicevi che era colpa mia e non voglio vivere in questo modo. E comunque, se tu dici che non hai bisogno del mio numero perché io sono una persona che tu conoscevi ma non conosci più, adesso perché ti stai fissando, hung up, su questi punti, visto che io sono una persona che tu non conosci più? E poi il ragazzo ridice: però non era necessario appunto che tu mi tagliassi i ponti così. E poi ridice tutte le cose di prima. E penso che la canzone finisca così. Quindi c'è questa specie di incontro di due visioni diverse della storia di come è successo. E il ragazzo dice che comunque lui si sentiva, non si sentiva bene con la ragazza e si sentiva comunque freddo, solo quando era con la ragazza. E comunque diceva che sentiva che questo era amore e quando c'è stato il distacco ha sentito un dolore, possiamo dire. Però la ragazza aveva detto sarebbero rimaste in contatto. Però poi così non è stato, dice lui. E la ragazza dice: beh, intanto mi hai trattato sempre malissimo. E comunque, visto che tu mi dici ora che io ti sto trattando come se e non merito, e ora non merito più che tu mi consideri come se tu mi conosci, perché dici non mi conosci più, ora perché sei così fissato? Quindi hung up. E ricordatevi, hung up vuol dire sia in modo negativo, ma anche positivo, come la canzone di Madonna, I'm hung up on you, vuol dire sono ossessionato da te, sono pazzo di te. Spero questo sia stato chiaro. È una canzone abbastanza con concetti abbastanza complicati e parole abbastanza complicate. Spero sia stato chiaro. Questa ovviamente è la mia interpretazione della canzone. As usual, if you want other songs, just let me know and I'll try and do my best. Quindi se avete altre richieste, fatemi sapere e farò del mio meglio. It's all for now. Have a good evening.